Sandro, salutami mio fratello. Poi lo mandiamo. Oh, guarda che sta pedana della... Vabbè. Poi vi mando il link su YouTube, Per forza. Vai. Te lo dà una mano? Glielo mandi di sotto, Sandro? Lo mandi sotto? Glielo famo staccare loro così lo caricano tanto. Simone! Mo lo devi staccare! Mo scende!